grazie mille dell'invito. Qui c'è questo pannello dove scritto zero emissioni ed è, diciamo, il salto di fondo. Poi se vedete i circoletti ci sono tutta una serie di mezzi. È chiaro che io come presidente del porto non sono molto rappresentato lì, perché se dovessimo mettere degli altri circoletti verrebbero fuori mega navi, diciamo camion su camion, che è una questione più complicata. Però, detto brevemente, io vedo tre punti. Per l'ambiente a Genova è chiaro che per come è fatta Genova, dove lo ricordo sempre, l'86% della merce che arriva che se ne va va via gomma, noi dobbiamo aggredire il tema del decongestionamento e dell'intermodalità. E stiamo facendo, avete visto tutte varie iniziative, Varco Etiopia, col collegamento autostradale, l'abbiamo approvato l'altro giorno, i treni che devono arrivare nei terminal, quindi grandi infrastrutture e aggressione di grandi congestionamenti. Poi ci sono temi molto costosi, e qui ci avviciniamo già a Eden, perché quando parliamo di auto elettriche è una cosa, quando diciamo agli armatori che devono attaccare le navi all'elettrificazione in macchina è un'altra. Ci sono problemi di costi, di competitività, ma dobbiamo insistere su questo fronte, come dobbiamo insistere con i depositi di LNG, essere sempre alla frontiera di agenti inquinanti molto significativi, perché noi ci auguriamo che aumenti la merce che arriva e esce da Genova. Però chiudo con un terreno che, come si capirà dal piano che abbiamo usato tra poco, su cui credo che ieri possa dare un enorme contributo, che noi in porto chiamiamo il Port Community System, ma che detto in termini molto banali è questa enorme quantità di mezzi, navi, treni, camion, che arriva e esce da Genova, oggi è relativamente coordinata, cioè oltre ai soldi molti che bisogna spendere per le infrastrutture, ai soldi molti che bisogna spendere per cambiare i mezzi, elettrificazione, ci sono anche investimenti immateriali che producono con tecnologie che puoi impiantare sui camion, che puoi impiantare sulle navi, che puoi impiantare sugli aerei, che producono enormi vantaggi dal punto di vista delle emissioni, semplicemente perché reingegnerizzi in modo i tempi in cui in modo intermodale i mezzi arrivano ed escono dalla città. E su questo credo che la collaborazione con IREN negli anni a venire potrà essere estremamente utile. Grazie.